La nuova fase del dopo Covid-19 stenta ancora a partire, i dati purtroppo sono allarmanti, gli imprenditori sono in piena crisi, l'economia è stata colpita in malo modo anche nella nostra regione, in particolare nella provincia di Agrigento. Difficile vedere la luce alla fine del tunnel, sia per le imprese che per i livelli occupazionali. Un'analisi lucida e spietata, quella del presidente della Confesercenti regionale Vittorio Messina, che parteciperà la settimana prossima alla riunione indetta dal Premier Conte a Roma, a Villa Pamphili, dove prenderanno parte anche esponenti di spicco della politica internazionale ed europea come Ursula von der Leyen, Presidente della Commissione europea, Davide Sassoli, Presidente del Parlamento europeo e Christine Lagarde, Presidente della Banca europea. Sì, un quadro incerto, siamo alla fase 3 per quanto riguarda l'aspetto sicuramente sanitario e questo ci solleva notevolmente, andiamo incontro a mesi, così come dicono i virologi, tranquilli dal punto di vista del coronavirus e ripeto questo ci solleva. Dal punto di vista economico siamo in piena fase 1, non abbiamo superato ancora questa fase 1, la riapertura non ha coinciso affatto con la ripartenza del comparto economico generale e facendo un giro nei centri storici delle nostre città ce ne rendiamo conto. Poche persone, pochi clienti, pochi affari, poche transazioni da questo punto di vista. 20 giorni dall'apertura, un bilancio chiaramente negativo, i costi rimangono sempre tali, i ricavi ancora languono, i ricavi ancora non arrivano. Speriamo tanto negli sconti che quest'anno partiranno dal 1° luglio per cercare di dare quello stimolo, quello spunto che permetta al comparto del commercio in generale, ma soprattutto alla filiera del turismo di poter ripartire e poter quindi dare quei segnali importanti di una ripresa economica che ad oggi non c'è. E quindi cosa c'è da fare? Ma c'è da fare tutto, perché è una situazione straordinaria, il Covid non lo poteva prevedere nessuno e quindi come situazione straordinaria va trattato, come emergenza va trattata, vanno aiutati questo commercio da tutti i punti di vista, da parte delle amministrazioni locali, da parte dell'amministrazione regionale e dal governo nazionale. Noi oggi più che parlare di aiuti di per sé vorremmo cominciare a lavorare, ecco, le condizioni per poter iniziare a lavorare ancora noi non li vediamo. L'ho detto poco fa e lo ripeto, siamo in piena fase 1 per quanto riguarda il commercio in genere e sembra quasi molto difficile schiodarci da questa fase 1. Possiamo ripartire, speriamo nella bella stagione, speriamo nel caldo afoso che ecco, in genere porta turismo, in genere porta la voglia di stare fuori e di spendere. Con un occhio e un'attenzione particolare al Covid, perché non potremmo permetterci una recrudescenza di questo virus a ottobre. Sarebbe fatale soprattutto per quanto riguarda l'aspetto economico, che è quello che di cui oggi noi discutiamo. Questa è una ripresa del turismo nella nostra città, considerando anche la riapertura della Valle dei Templi. Ma lì i segnali ci sono, riaprono i siti museali, riapre il parco della Valle dei Templi e quindi ci sarà una ripresa con la riapertura dei confini, non solo regionali ma soprattutto nazionali. Cominciano a fioccare, se così si può dire, le prime prenotazioni, soprattutto per luglio e per agosto. Chiaramente cercheremo con queste prenotazioni di contenere i danni, non parliamo di ricavi quest'anno è un'annata per quanto riguarda il turismo che è saltata e che quindi cerchiamo di recuperare quanto più possibile i danni che già sono significativi per questa filiera. Ecco, una battuta sugli stati generali, una mobilitazione, un confronto con il governo, col Premier Conte, cui anche la vostra associazione è stata invitata a partecipare. Sì, la nostra associazione sarà presente, da lì ci aspettiamo tanto soprattutto per quanto riguarda le misure europee che dovrebbero venire in aiuto a questa pandemia, agli effetti che la pandemia ha determinato nel nostro Paese. Saremo ancora lì una volta a rappresentare assieme a tutte le altre associazioni la criticità, la difficoltà e consentitemi il dramma che economicamente stanno vivendo il commercio e la filiera del turismo in Italia. Da lì ci aspettiamo questi segnali, non solo segnali, ci aspettiamo dei provvedimenti che finalmente vengano in aiuto. Fino ad oggi siamo andati avanti con degli slogan, Cura Italia, decreto liquidità, decreto rilancio, poco è arrivato diciamo così nella pratica alle imprese, poco quindi sono gli stimoli, gli spunti che ci possono consentire di ripartire in serenità.